perché gli elicotteri fanno rumore con le eliche i fenicotteri fanno rumore con le feliche ma guarda quanti guarda che sono tanti guarda che c'è la linea fino al fondo, sono tantissimi ma no tantissimi no, che spoggio me, guarda che sarà 3-4 cento ma anche dietro c'è una linea la dietro, non la vedi? no di più secondo me, sono di più sono i fenicotteri, si va bene? si vai lì sulla cima che si vede bene adesso resta fermo lì e li vedi passare tutti chissà dove arrivano qui da Comacchio forse arrivano da Comacchio beh sono grandi qui sono grandi, questo è sicuro e anche lì ce n'è ancora ah si, un altro angoletto